Don't you know you might find a better place to play? You said that you've never been, but all the things that you've seen will slowly fade away. Il ragazzo che non si è voltato dall'altra parte, Giacomo Gobbato, il 26enne ucciso a Mestre il 20 settembre scorso mentre stava difendendo una donna da una rapina. Una ferita profonda che ha scosso Mestre, che ha risposto con una mobilitazione sociale e culturale di quasi 10.000 persone che hanno sfilato per Jack, per noi, per tutti. Riprendiamoci la città, lo slogan. Una mobilitazione straordinaria, quella del 28 settembre, fissata in 26 scatti in bianco e nero di Stefano Giacomazzi. 26 fotografie, una risposta, dice l'autore, di una città ad un evento drammatico. She knows it's too late as we're walking on by. Her soul signs away, but don't look back in anger. I heard you say. Migliaia di cittadini riuniti per chiedere un impegno concreto alle istituzioni per una città più sicura, solidale e umana. Una voce corale per un sentimento profondo di solidarietà sociale che si fa sentire nelle strade, che non sono solo un luogo, ma una comunità. Please don't put your life in the hands of a rock and roll band. We'll throw it. La mostra, allestita all'Anda Venice Hostel, è visitabile fino al 14 gennaio. From my bed, 'cause you said the brains I had went to my head. Step outside, 'cause summertime's in bloom. Stand up beside the fireplace, take that look from off your face. Le immagini non sono solo un racconto visivo della manifestazione organizzata dalla rete dei comitati cittadini, ma ovviamente anche un omaggio alla memoria di Giacomo Gobbato, una testimonianza fotografica per una riflessione collettiva su memoria e comunità. My soul slides away, but don't look back in anger. I heard you say. Buongiorno e ben svegliati, benvenuti a 7 in punto. Vogliamo dedicare questa puntata di 7 in punto a Giacomo Gobbato, ma non solo. Vi abbiamo proposto il servizio con alcuni degli scatti di una mostra fotografica di Stefano Giacomazzi del collettivo Riprendiamoci la città, che parte da un omaggio a Giacomo Gobbato, il ragazzo di 26 anni che non si è girato dall'altra parte, che il 21 settembre è morto accoltellato mentre stava cercando di difendere una donna da una rapina a Mestre. Qui con me questa mattina ho l'autore di questi scatti, Stefano Giacomazzi, che è presidente dell'associazione Viva Piraghetto. Buongiorno e benvenuto. Buongiorno. La mostra si intitola 26, si trova allestita all'Ostalanda, che è vicino alla stazione di Mestre, fino al 14 gennaio. 26 è il titolo, un numero secco che rappresenta che cosa? 26 rappresenta la giovane età di Giacomo. Ho scelto di esporre 26 fotografie scattate durante la manifestazione proprio per focalizzare la giovane età di Giacomo. Sono 26 istantanee su oltre 600 scattate in quella manifestazione del pomeriggio del 28 settembre. Secondo me sono quelle che restituiscono di più
a chi guarda le foto le emozioni che si sono sentite durante la manifestazione. Perché una settimana dopo il delitto, Mestre come è risposto? No? Siccome è svegliata, destata e ha voluto manifestare, riprendiamoci, la città proprio contro il degrado, contro la violenza, contro queste situazioni inaccettabili che poi sono sfociate in questo episodio. Ricordiamo che a uccidere Giacomo Gobbato è stato un moldavo di 40 anni che appunto voleva rapinare una signora. Però c'è stata proprio una risposta forte, non si era mai vista una manifestazione, si diceva anche di più di 10.000 persone che hanno attraversato la città per dire che cosa? Perché la sua mostra, oltre a essere indubbiamente un omaggio a Jack, alla giovane vita e al coraggio di questo ragazzo che non si è voltato dall'altra parte, che poteva benissimo voltarsi dall'altra parte, ma anche vuole essere una traccia, un simbolo di una voglia di riscatto? Assolutamente sì, è una risposta della città. A quella manifestazione hanno partecipato oltre 10.000 persone di ogni colore, orientamento, età, provenienza, proprio tutta la città ha risposto a questo fatto sconvolgente. O comunque si è dimostrata vicina a un certo modo di affrontare determinate dinamiche. A me piace pensare che quelle 10.000 persone non si siano girate dall'altra parte davanti a questo fatto, ok? E quindi compatte e unite abbiano intrapreso un percorso, una strada per lanciare un segnale chiaro. Noi ci siamo, la gente c'è, la città è viva, la gente ha voglia di dire qualcosa, di fare qualcosa per la propria città e per difendere il vicino di casa, la persona più debole, la persona più anziana. Siamo un gruppo e ci diamo una mano. Secondo me quelle 10.000 persone che hanno sfilato per la città hanno voluto dare questo tipo di comunicazione. Riprendiamoci la città, no? È un progetto che nasce, che vede unite molte associazioni, tra cui anche la vostra associazione Viva Piraghetto. Riprendiamoci la città da cosa? L'omicidio di Giacomo è l'elemento finale di che cosa? È una bella domanda. Riprendiamoci la città è una rete informale di associazioni, quasi 100, che ciascuna con la propria attività o con il proprio lavoro fa qualcosa per la città, fa qualcosa per gli altri. Si nasce più di 2 anni fa, okay? Quindi non con la morte di Giacomo. Ci si mette in rete già con una prima manifestazione che ha portato oltre 5.000 persone a sfilare per la città per chiedere un miglior approccio sul punto sicurezza e sul punto servizi sociali soprattutto, senza lasciare indietro i problemi della casa, per esempio. Ma a Mestre, no? Spesso c'è una narrazione anche fatta magari dagli organi di stampa nazionali, sorta, no, da quell'operazione del famoso 12 luglio, del liberare alcune zone intorno alla stazione dallo spaccio. È solo la droga il problema che affligge Mestre? No, non è solo la droga, i problemi sono tanti, però ci sono anche delle cose buone, insomma. Assolutamente. Tutta questa energia che è rimasta assopita fino all'evento tragico di Giacomo, o comunque lavorava senza farsi troppo vedere, con assistenza, con eventi, con manifestazioni, forse ha trovato una scintilla in più in settembre per provare a costruire qualcosa di più organizzato, più strutturato. Quindi da lì partono una serie di altre iniziative che
si vanno ad avvicinare, si vanno ad affiancare a quelle già messe in strada dal comune o dalle altre associazioni che non fanno parte magari del movimento. E Riprendiamoci la città è una fucina di idee, è un esempio di collaborazione attiva, un coordinamento di attività. È difficile mettere d'accordo quasi un centinaio di associazioni per fare mettere in piedi determinate iniziative strutturate ed organizzate, però ci stiamo un po' riuscendo, ascoltando soprattutto le parole di tutti, organizzando i vari gruppi, chi è più portato per le attività con i bambini, chi è più portato per le attività con gli anziani, chi ha un occhio di riguardo per il problema della casa, ognuno esprime il proprio valore aggiunto a favore della comunità e quindi Riprendiamoci la città dà la possibilità di ottenere un po' il meglio e organizzato da una serie di associazioni di volontariato che operano in città in maniera più coordinata e non ci vogliamo assolutamente sostituire alle istituzioni che hanno il ruolo e il compito di fare determinate, di svolgere determinati servizi. Vogliamo solo condividere delle idee, condividere dei progetti che abbiamo imparato nel tempo possono portare dei risultati. Quindi un'attività complementare perché i servizi sociali, istituzionali non sono sufficienti, è anche abbastanza evidente che non si può essere ovunque. Quanto il volontariato, si sa che in Veneto dà una grossa mano, no? E che cosa è cambiato dal 21 settembre, proprio a livello di partecipazione civica, civile, sociale, impegno sociale, che poi dovrebbe essere l'impegno di ogni cittadino, no? Dovrebbe essere l'impegno di ogni cittadino, sì. E i numeri in Veneto per quanto riguarda i volontari sono altissimi rispetto anche in percentuale alla nazione. Quindi è molto sentito in Veneto l'aiuto verso il prossimo. È cambiato, ci si è più organizzati. Ci sono tante realtà che non conosciamo, che lavorano e che si affiancano ai servizi sociali che non siamo noi a dirlo, sono forse deficitari o limitati o hanno delle limitazioni dovute a leggi, budget, tutto quello che vogliamo. Ma sono aumentati i bisogni? I bisogni sono cambiati ed aumentati, assolutamente. Bisogna stare al passo con la vita della città, bisogna scendere per strada, secondo noi, bisogna vedere cosa succede in strada e di conseguenza agire. Ci sono tantissimi operatori del servizio sociale che operano in strada e che lavorano bene. Forse bisognerebbe metterli nella possibilità di fare meglio il loro lavoro con più budget, con più armi a disposizione, ma armi inteso possibilità, risorse. Progetti, iniziative e io credo che sia fondamentale la collaborazione con il terzo settore. Lo è in tutta Italia, lo è anche al di fuori dell'Italia, la collaborazione tra Stato e terzo settore e lo deve essere anche nella nostra città. Lei è presidente dell'associazione Viva Piraghetto. Il Piraghetto è un parco di Mestre, per chi non lo sapesse, è in prossimità un po', anche se defilato, insomma, della stazione di Mestre, un po' alle spalle di quel famoso quadrilatero che si dice, il quadrilatero di Via Piave, area calda della città, su cui insistono anche molte operazioni, no, delle forze dell'ordine, al punto tale che insomma dicono anche gli stessi residenti che le cose sono un po' cambiate. Perché questa associazione Viva Piraghetto? Che cosa era successo? Come siete riusciti a invertire la rotta e di che rotta si tratta?
Noi siamo nati 10 anni fa, nel 2015, per un'esigenza specifica. Piraghetto, il parco Piraghetto, più che essere vicino a una stazione, è vicino ad una scuola. E i nostri figli non potevano, finita scuola, andare al parco e divertirsi e giocare e sfogarsi. Perché? Cosa c'era? Perché era un parco mal frequentato. Siamo intervenuti con una serie di iniziative, di attività, di manifestazioni, di eventi in collaborazione con il Comune e con le forze dell'ordine che ci hanno supportato moltissimo, è indubbio, e siamo riusciti a coinvolgere, partendo in 17, siamo riusciti a coinvolgere tante famiglie del quartiere che hanno ripreso a frequentare il parco. Quindi già dall'anno successivo, perché noi siamo partiti ad ottobre, già dalla primavera successiva, siamo riusciti ad apprezzare un aumento dei bambini presenti al parco, perché chiedevamo al comune di tagliare l'erba, di tenere pulito le giostre, vari piccoli interventi che, essendo nel territorio, ci rendevamo conto che erano necessari, erano fondamentali per poter riutilizzare quello spazio. E forse è stato proprio questo. Quindi riprendersi il parco. Riprendersi il I parco. bambini potevano riprendersi il parco. Esattamente, i bambini si sono proprio ripresi il parco perché già dalla primavera successiva hanno visto che era diventata una zona sicura. C'era la possibilità di uscire da scuola e invece che scappare a casa, andare al parco a giocare. C'era la gelateria con il carretto che vendeva il gelato, magari c'era anche qualche nostro evento, qualche festa organizzata in collaborazione con la scuola. Quindi la presenza tiene lontano i malintenzionati. Assolutamente sì. E quindi anche i traffici legati eventualmente a chi Certo. vuole delinquere. Sì, sì, la presenza nel territorio è fondamentale per riutilizzare e riprendere il territorio. Se il territorio è abbandonato, viene preso da qualcun altro. Fagocitato, indubbiamente. È Una una legge quasi scritta, naturale. Esatto, esatto. Se un luogo è abbandonato posso nascondermi, ma e dove vado a soprattutto- nascondermi se devo fare delle azioni illegali. Esattamente, e soprattutto se è abbandonato o comunque è poco curato, non è attenzionato, io lì ci posso fare quello che voglio. Beh, chiaro, certo. Quindi un aumento dell'illuminazione, una sistemazione dei vialetti, le giostre da pulire ogni giorno, la sabbia da cambiare. Poi il comune ha rivisto l'area giochi, ha sistemato le piastre da... Magari la chiusura di notte, non so se prima ci fosse o meno. È stata fatta la chiusura di notte, noi siamo sempre stati contrari e continueremo a farlo perché tutte Perché le siete città... contrari? Perché in tutte le città europee si va al contrario, si va nell'apertura delle aree verdi, perché dobbiamo capire che ci sono esigenze diverse dal 8-18, che Beh, magari uno può... potrebbe essere che uno può- 8-24? no, 8-18 proprio, questo è l'orario che è stato deciso. Si vede che non sono una Ok. grande frequentatrice. Questo di è l'orario parchi. che è stato deciso e a noi andava stretto perché c'era gente che finiva di lavorare alle 6 Certo. e andava a farsi una corsa al parco e trovare chiuso il parco che No, era pensavo fino l'unico alle 24. No, siamo riusciti facendo capire quali erano le esigenze dei cittadini residenti intorno al parco, siamo riusciti a strappare un aumento dell'orario da parte del comune. Fino alle che- 20? Alle 21, 21:30. Con la garanzia però di presidio. Beh sì, ma se lo lasci aperto con la gente che ci va a correre, che ci porta i insomma, bambini fino d'estate, fino Beh, sì, in effetti luce d'estate, fino sì, alle 10 certo, di sì, sera, sì, alle 9 sì, di sera. sì. Quindi Anche è perché facile. se pensiamo quando eravamo bambini noi si giocava in strada, no? Esattamente. O nei giardinetti che Esatto. c'erano. E sì. poi c'è il campo da pallacanestro che comunque è illuminato e quindi fino a mezzanotte lì c'è gente che gioca. Il chiuderlo ha portato a far comunque scavalcare la gente da altre parti per star dentro e star tranquilli. Quindi, perché era chiuso, nessuno andava a controllare, lì è chiuso e non c'è nessuno. No, non è vero, perché abbiamo provato più volte che non era vuoto perché era chiuso.
E poi se si guarda veramente a tutti gli esempi in giro per l'Europa o nel mondo, i parchi cittadini sono aperti, sono a vista, perché io che transito per strada ho la possibilità di vedere il parco e faccio anche un servizio di sicurezza. Di controllo, sicuramente. Se non ci posso andare dentro, ma comunque ci passo e vedo qualcosa di anomalo, magari Posso chiamo le segnalarlo. forze dell'ordine. Se è chiuso, buio, perché a un certo punto spegnevano anche le luci per risparmiare probabilmente, ma è buio e io non Crea posso una vedere cosa macchia nera. succede, può essere un problema. Torniamo ai 26 scatti per Jack, quindi un omaggio a questo atto di coraggio di un ragazzo, no? Che insomma, ha smosso le coscienze, anche perché è così giovane, coraggioso, lascia un insegnamento profondo. Perché a Landa Hostel, che è un punto di incontro, no? Anche di giovani, anche un punto di passaggio, quindi del mondo che in qualche modo poi va a Venezia, ma quindi il mondo si può trovare in questo ostello, ma c'è anche un suo desiderio, no? Il 14 gennaio l'esposizione finisce, ma non finisce il significato di questi scatti. Abbiamo detto perché 26, perché in bianco e nero? Ho tolto i colori dalle fotografie per dare la possibilità a chi guarda le foto di interpretare l'immagine con la propria emozione. Ciascuno di noi può vedere l'immagine e dipingerla come meglio crede. Magari uno ha rabbia e dipinge l'immagine di rosso, uno vede gioia, vede felicità e lo dipinge di giallo, di azzurro. E quindi do la possibilità a chi guarda la mostra di farla propria. E poi c'è anche, andando indietro nella storia della fotografia, la fotografia documentaristica o comunque la fotografia che tratta temi di manifestazioni, di eventi, è tutta in bianco e nero. Certo. Perché dà più impatto, dà più pathos, dà più una Anche lettura perché diversa. è anche più oggettivo il bianco e nero del colore, È no? neutro. Per assurdo, sì. E quindi uno può interpretare, guardando questi scatti, può dare una lettura sì, più veritiera possibile, ma quando si tratta di manifestazioni poi le posizioni sono sempre, no, un po' Esatto, diverse. sempre diverse. Io ti do una lettura, la possibilità di fare una lettura nuda e cruda di quello che è successo. Poi lo interpreti tu, che stai guardando Però le più immagini. di 10.000 persone è un dato oggettivo. Sì, e lì si E lì vedono, si vedono, perché si non vedono. sono solo primi piani, ma No. lì si vedono che ci sono state parecchie persone che hanno partecipato a questa manifestazione. Quindi Il suo- Anda, ecco, il tuo desiderio, ormai sono passata al tu, perdonami. sì, va benissimo. Anda perché Anda è un ostello di giovani, di famiglie, e i proprietari hanno sempre avuto un occhio di riguardo per ciò che accade nel territorio della città. Ci hanno ospitato come associazione dall'inizio, quando non avevamo una sede, ci hanno dato la possibilità di incontrarci, di fare i laboratori al loro interno e loro sono sempre stati molto aperti, molto disponibili con tutte le iniziative che abbiamo fatto. Quando abbiamo chiesto ad Anda di ospitare la mostra, abbiamo ricevuto un sì subito. E questo è stato molto bello come messaggio, come segnale, perché ha dimostrato che comunque Anda non è un terzo settore, ok? È un No. settore commerciale, ma anche chi fa business Beh, deve in qualche modo avere anche un occhio di riguardo Sì. per quello che succede e per il terzo settore, così si chiude un cerchio. cerchio. E quindi è La speranza di poterla, questa mostra, dopo il 14 di farla gennaio? viaggiare, di farla girare e se c'è qualcuno che ha spazi e che ha voglia di ospitare la mostra per continuare a diffondere questo messaggio, questo pensiero, Progetto 26 ha voglia di viaggiare, di muoversi, quindi possono tranquillamente contattarmi per organizzare la mostra da un'altra parte, assolutamente. Sarebbe Riprendiamoci bellissimo. la città, ma anche un omaggio a Jack. Assolutamente.
Io ringrazio Stefano Giacomazzi, ringrazio voi per averci seguito anche questa mattina. Torniamo domani puntuali con un nuovo ospite e un nuovo argomento. Arrivederci. Grazie.